Io odio il cocomero! Il mio vestito nuovo, rovinato! Oh, come odio quel cucciolo! Secondo me l'abbiamo quasi sistemata! Oh, che disastro! Sono zuppa di... Ah, succo di cocomero! Non ne posso veramente più di questa schifezza e me ne vado! Yuhu! Abbiamo di nuovo sconfitto Crudelia! Quando imparerà che con i cuccioli c'è poco da scherzare? Wow! È stato proprio divertente! Povera Crudelia! Per togliersi i semi dai capelli impiegherà una settimana! Però è meglio andare ora! Papà e mamma dovrebbero essere vicini ormai! Proviamo a raggiungerli! D'accordo! Andiamo! Quei dannati cuccioli hanno proprio esagerato questa volta! Il mio bel vestito! Ha rovinato! Ha rovinato! Non la prenda tanto male, signora Demont! Non è mica colpa sua, sa? Certo che no, imbecille! La colpa è solo vostra, asini, zucconi e incapaci! E le pelt? Da te mi aspettavo molto di più! La fortuna non ci ha assistiti, madame! Tutto qui! Non si preoccupi! Ci penserà le pelt! A sistemare quei cuccioli pestiferi! Tutto di suite! E allora perché te ne stai lì? Impalato come lo scemo del villaggio! Non potrò tollerare un'altra sconfitta! E adesso sparite! Tutti! Col botto! Mio internettiano tesorino! Hai buone notizie per me? Sì, crudelli! Alla formula del superplexi è ormai completa! Non appena il tuo esercito di robotici giocattoli tornerà con i cuccioli catturati, potremo iniziare la fase di immersione! E infine, gli animali imprigionati per sempre nel trasparentissimo involucro di superplexi andranno a ruba! Sarà la mia nuova linea di animali giocattolo di grande realismo! E io diventerò straricco! Ha, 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 ha!